Cioè, allora, cioè, cosa dove... Cioè, quindi ti vuoi fermare dopo il primo album? no, Ah, però bisogna farlo bene, quindi una non mi posso cagata. sposare con quella di Guspiri. Dai, non... No, Vi voglio... io non ce la faccio con le cose. Perché, zio, siamo così poveri? Perché tu non vai a lavorare, capito? Tu non lavori. E Cioè, quello si che stracciato un pezzo. Mamma mia, Un'altra sera andate in fumo. Per colpa di chi? Di lui. Cioè, non mia, per quanto io possa provarci. Però... mica se ne trasferimo che non ti verrà a trarsi in queste condizioni, veramente. Chi zia? Tua zia Manuela. Come... Tipo che ti scama subito. Scama subito. Secondo me... Gli occhi così sei tutto rosso. Stai ridendo troppo, rilassati, respira. Io ti modo, faccio finta di niente. Oh, ma una cosa c'è. Non so niente. Quindi, ragazzi, si va sul serio. Questo è Crew Maressardo Radio. Yeah. Ok. Hey, hey, ok. Che cazzo è successo, porca di puttana, ok. Cazzo mi sta prendendo? Non sto alzando. Yeah, yeah, si va sul serio tra le vostre puttanate, già. Hey, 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 tra le vostre puttanate ho rime bruciate da quando siete arrivati, se ne sono andate, hanno preso i piedi, gambe in spalla. Per questo qui la mia rima se ti prende in testa dopo mi rimbalza, quindi rimani sempre solita troia. Non lo vedi sempre con i reggi calza, per questo io non credo nella paranoia. Solamente fatto così in fattanza, speranza di quello che riporto dentro la mia stanza. Nuvole di fumo, zero somiglianza con quelle che si trovano nel cielo. Ma spero che questa coltre se ne vada in un giorno serio. Ma davvero pensavo di essere sereno, come sto cielo questa notte io non c'ero. Non posso ricordare, non posso neanche raccontare, in fondo mi è voluto soltanto legare. Hai cercato di inseguire e poi di ridire, ascoltare ciò che avevo da predire. Dimmi se in fondo hai pensato che qualcosa fosse così andato. E adesso sono qui, solito bastardo, solito peccato, e ormai sono andato. C'è chi dice impazzito, c'è chi dice malato, e veramente guarda questo mio cognome sano. Un'altra volta sereno ma vado piano, molto adagio, guarda come mi sento sopra il mio viaggio. Non ha senso, voglio libertà, io voglio libertà. Dove? In Cagliari città che mi lascia trascinare in questo mare tra le mille strade. Dove vuoi andare nel viale dalle puttane? Allora guarda io incastro rime da quando è che mi sveglio, come quando dentro le mattine. Tu scrivi con matite, io scrivo con le penne a sfera. Per questo il mio futuro è la mia passione un po' nera. Adesso se è diventata rossa, bello quella voce della mia voce più grossa. Quindi coricati nel letto del fiume, nel mentre che questo barlume ti seduce. E dimmi in fondo dove ti conduce. Intanto guarda che gli occhi della morte non hanno luce. Io li ho visti in fondo, non lo vedi che lì dentro c'è buio profondo, oblio. E ci sono finito ormai da tempo, già ne sono uscito come tutto il resto. Dimmi com'è andata, dimmi cazzo è successo. Ho visto quel che ho visto, no, non sono più lo stesso. Già mi ripeto perché non me lo vieto. E non lo vedi in fondo adesso, non sto fermo, aspetto. Non ho voglia di seguirti, non voglio più ascoltarti. Non vuoi capire che non ho tempo per capirti. E adesso dimmi se tu vorrai aprirti. Guarda che ti svento adesso come apri i miei libri. Ok, fermo nel mio inferno, zero firmamento. Sono mentalmente infermo da quando vado così lento. La gente dice Omar, fai piano se non sveno. Non lo vedi che io corro come un treno, non ho freno. Per questo io ti sclero, per questo dico il vero. Per questo quando parlo io
vero, ti sveno davvero, dico sul serio, ma adesso sono meglio. Per questo un'altra notte che resto sveglio e mi siedo. Adesso già mi chiedo da quanto è che non prego, da quanto non sono abituato a fare i pompini, non credo e non faccio inchini. Allora mosso, non le vedi, tu fammi un inchino sopra il mio tappeto rosso, inchinati e allora sentili, questi sono solamente stili liberi. Dimmi se potrei magari incatenarli e non cercare certo di fermarmi, di ingabbiarmi. Io sono ancora qui, seduto qua a lamentarmi, no, ad aspettarti in Cagliari città. E tutta questa gente già lo sa, mi hanno detto sei la copia bianca di Tupac, quindi sclerosi. Mi dicono che non sono vero, cazzo copia, io sono solamente originale. Tu non stare lì a guardare, non ho più tempo per pensare, ho solo da scrivere, io non voglio parlare. Riuscite a farla anche in... Perché io mi devo liberare dopo un po'. Ciao. Ho bisogno di liberarmi così, capito? Di sclerarmi e darmi tutto al microfono. Buff. Capito? La Lo so, registra- anche a me prendeva così. Uff, ho bisogno di dare... Ah, chi è?